Challenge di oggi molto difficile, ma noi ce la facciamo Vincere con la prima arma che troverò in gioco Molta fortuna dovrò avere, ovviamente Ma è su un carico, sono pronto e non vedo l'ora di farla Però prima di cominciare ragazzi mi serve un like Perché ogni like che lascerete farà un pizzico di fortuna in più Che avrò quando atterrerò e troverò la prima arma Ragazzoni siamo carichi, siamo pronti La nostra skin ce l'abbiamo, la lasciamo di questo colore Sì, la lasciamo di questo colore Vi ricordo come sempre di supportarmi nello shop con vivo Trattino a basso player 1 è importantissimo Il pad lo abbiamo, la fortuna quella manca sempre Dove possiamo andare? Sono già che oggi impazzirò ragazzi Ma sono sicuro, vamos Ok per questa prima challenge, prima città raga Impianto pressione, pieno di gente, lo sappiamo Trovare una bella arma, perché se dovessi trovare Un assalto bianco io direi che è finita Allora speriamo un po' della fortuna Ah tra l'altro non c'è più il robot, quindi è un po' cambiato qua C'è più visibilità Sono anche atterrato male, porca miseria Raga prima arma bella che vedo mi lancio Un singolo? Ma come si scende qui? Singolo raga Mi piace, mi piace la situa Questo lo pusciamo? Mi sparano già da lontano però Ok, primo ucciso Vedete se c'è gente qua sopra, eccoli qui Questo lo uccidiamo easy Sette? No, appena danno vabbè Oh la madonna Oh la madonna Scusa bro Oh solo la pistola Eh vabbè Lo puscio subito raga Non ci credo Che sfortuna Aspetta che ho il piccone Ok, ucciso C'è uno che vola col jetpack Eccolo Dai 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 Nice No, ce ne sta un altro Dai che palla L'hai tolto lo scudo? Non c'ho più colpi No Si sta crollando la madonna Bro Dai Ma non ci credo raga Vanno pompa Avevo finito i colpi Che l'opportuno stavolta sia davvero della mia parte Scillino Mi tratta silenziata Va bene Finalmente un'arma decente Vabbè Non c'è nessuno Oh sì Come non c'è nessuno Bro Guarda che sono qui eh Guarda che sono qui eh Dove stanno sparando? Cosa succede? Ma? Perché? Ma chi c'è qua? Quello qui? Ciao Va bene Kill facilissima Iago no Ok raga Sono qui No Non l'avevo visto Hanno i pompa loro eh Calma Eh infatti Vole a cecchilarmi Oddio Cosa ho fatto? Vengo giù? Non mi piace più la sita Ah ma vuoi del teplani Eh vabbè Questo vola Vabbè volo anch'io Me ne volo anch'io Andiamo via No L'ha tirato l'attacco aereo Non ci voglio credere Questo Guardate come lo uccido questo Questo sembra abbastanza difficile uccidere Oddio No Non ci credo Dai Ho sbagliato l'edit Ho sbagliato l'edit Porca miseria Ah ma questi jet Ma che fastidio Godo Quanto Godo Ok raga Prima arma Adesso abbiamo un nuovo pompa Finalmente Ho trovato subito il pompa Proprio la prima arma Che ho visto dentro la macchinetta Adesso potremmo fare qualcosa Mi ha visto Mi ha visto Al combat Porca miseria Proprio il combat Ok Sì l'avevo fatto malissimo Senta che questo è un po' morto raga Direi No raga Questo qua mi va avanti un'ora così Dai che siamo in pubblica Non siamo in arena Godo Quanto Godo Grazie per il tutto Oh ok Non è che sto ucciso Voleva fregarmi Ma non ce l'ha fatta Deve che non prende più la palla Cosa Vada Il jet Poco no Ah Attenzione Attenzione 24 80 Accappato col jet Eccolo là L'ho visto L'ho visto Lo inseguiamo fino alla fine ragazzi Oh l'avevo trovato Il nostro amico Finalmente Accappato quello col jet Poco raga Non ce la faccio più Seguiamo questo Ma non fa niente Non fa danno Quest'arma raga E' morto No Ho rischiato Basta Cosa sta facendo questo Ok Ce l'ho fatta Sono senza maz Ok Oddio sto cadendo Ma non aveva materiali quello Ma dai Non aveva materiali Non ci voglio credere Non aveva materiali 4 di vita questo Non ci posso credere Non ci posso credere Eh sì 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 sicuro ti scelgo Sei scelgato Ok Ho ucciso Aspettate che c'è l'altro Però ancora Raga già che lui aveva un combat Ho fatto una kill col tattico Guardate E' là raga Ma cosa ci fa là Lo pusho Ma cosa ci fa qui Ah vabbè col jetpack E' certo E' certo Ok Giampato via Fa niente Lo inseguo No problem Ah è vero che ho il jetpack Ma riscappa col jetpack Sicuro Ma che riscappa col jetpack Oh Ce l'ho fatta raga L'ho inseguito un'ora Ma perché scappa Guardate che armi aveva Non è neanche se accorto di me A questo Ok Anche il jetpack Raggi credo Lo inseguiamo Ma è tutta la partita Che inseguo Persone che scappano Ah Ha lasciato giù il jetpack Non farei una challenge così Tutte le persone Che scappano da me Ma niente raga Non lo inseguo più Dai Facciamolo scappare 62 Ok Let's go Ce lo sto facendo raga Ucciso Non ci credo raga Ma quanta gente ho addosso Oddio Non ci voglio credere raga C'è troppa gente Ah Così No Quanta vita aveva Quanta vita aveva Non ci posso credere 23 Questo cosa vuole fare? Niente Non vuole fare niente questo Va bene dai Ok GG bro GG Se la farà vivo Vincerla questa Non lo so ragazzi Vi giuro Non ne ho idea Easy kill Proprio questa facilissima raga Ma proprio facilissima Questa kill No Ho distrutto Vabbè raga Ma cosa Quanto è facile sta lobby Oddio Oddio Ma Ma Eccolo Oddio raga Oddio raga Calma raga Calma Calma che l'ho ucciso Ok mi sono rifullato Andiamo via Andiamo via Andiamo via Andiamo di shadow Prendiamoci a altezza qui Non so come salgo Ma non muoiono più questi Andiamo Quello si sta facendo un falò È una cosa buona È una cosa molto buona Ok calma raga Non li sparo Aspetta che si sparino tra loro No No raga Si è morto Non ci credo Mi devo curare subito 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 Mi curo immediatamente Immediatamente Ok mi sono curato Uno Oddio Ci siamo raga Facciamo una cosa così No Oddio Oddio Let's go Bene Oddio Ce l'ho fatta raga Ma come ho fatto a vincerla Ce l'abbiamo fatta Challenge idea di superata No Assolutamente arrivare a 10.000 like Per la sfida che sei riuscita a superare Fatemi sapere come ho giocato Secondo me l'ho giocata davvero bene questa Fatemi sapere che prossima challenge Veraste vedere anche sul mio canale Questa challenge mi è piaciuta un po' Ci ho fatto tantissimo registrarla Ma alla fine ce l'abbiamo fatta a superarla Spero che questo video raga vi sia piaciuto Perché ormai l'ho superata Quindi ve lo caricherò Direi che ci vediamo Alla prossima live Un boccino da vivo Fate i bravi ragazzi E fatemi sapere come è stata Cavolo ragazzi Avete giocato bene